In amore ci sono i raffinati, i disincantati, i indecisi, i sentimentali. Poi se hai un posto carino dove stare, io potrei venire da te. I seduttori. Spesso in amore, gli opposti si attacchino. O no. Ma che cos'è? Indipendent gay! Due odiose lesbiche ci hanno soffiato l'ascenso. Buonasera. Il piacere mi ci preoccupa. Sei sempre tanto bella, Sì, bene. Che si possa fare? Sono etero. Gli volevo regalare un viaggio, gli volevo regalare un viaggio. Gli altri viaggi, gli devi fare un bel, l'ho fatto. Era pure bello, grosso. No! Cosa credi, eh? Che non posso essere più maschio di te, no? Ma se ne va! Non doveva fare così. Scusa, ci vuoi stare con me, no? Eh sì, ma lo capisci che vi vede insieme ad altri discorsi? Oh, si sta insieme. Oh, ci si diverte. No, no, no! Oh, no! Beh, vissi te lo scorsi a prendere una bella nata. L'iccata! E' ben piano? Sì, mamica! Good as you! Tutti i colori dell'amore. E tu che ci fai qua? Mammografia? Sì, vabbè, ti piacerebbe? Oh, con quello che l'ho pagata? Dal 6 aprile al cinema.